Ah, pregati la mia arma, pregati la mia arma Fatto Ok, hai la circolatura, adesso arrivo Prendo una macchina e arrivo Ecco la macchina, vado a prenderla Mia macchina, mia macchina C'è un caccianemico, attenzione, passo Arrivo Da partire il video È già partito il video, da 30 secondi Sì, lo prima Allora, altro video inedito Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Aidi Vieni Sto venendo, sei tu che devi Oh cazzo, ma che cazzo Aiuto, aiuto, ok Sali Aiuto, vieni Ok Ok, adesso, facevo il salto, mi è citato Dove è il salto? Andiamo su per la città Andiamo Ora faremo il salto dei salti Faremo un salto gigantesco, capiamo che ci abbiamo già fatto Invece facciamo una cosa Arrivati al salto, io scendo e ti riprendo mentre fai il salto Ma non rompe, guardate ragazzi Si vola, si vola, si vola Oh cazzo No, prima non è andato meglio Si, è andato meglio C'erano molto polenti Aspetta Ho bisogno di uno Bravo ragazzi Aspetta Ah, perché poi il mappo si è schiattato con la mano Finchia Ammattolo, ammattolo Dove? Ammattolo Non lo vedo Non lo vedo Qui, no Non lo vedo Ok, se ne proveremo con il salto dei saliti Vorrei avere un bbc, guarda Oh, picca Andiamo su per la città Vai, vai, vai Che cazzo No, vabbè, andiamo troppo lento Per prima eravamo in discesa No, vabbè, andiamo con il salto Aspetta, ci vi può Uh, un latino Aspetta, ci vi può Si vola, si vola Si, oh cazzo Si vola Si vola, si vola Eccolo, eccolo Eccolo Ciao a tutti